Ehi, ehi, Harrison, andiamo. Ok. Ok, ok, Harrison Stella, siete pronti ad andare e entrare l'unceano? Ok, andiamo. Oh, siamo all'oceano, nel mare, dai andiamo, ci sono la stella, oh guarda la stella, Harrison, mi serve questo. Ehi, che fai, Stella, devi aiutarci. Ehi, che fai, Stella, devi aiutarci. Ehi, che fai, Stella, devi aiutarci. Ehi, state bene? Sì, sto bene. Dai, andiamo. Ehi, sono tattavo gamavina. Sì, ci sono tattavo gamavina. E tu sei tattavo gamavina. E tu sei tattavo gamavina. Io sono tattavo gamavina. Ok, l'ho dallo gamavino, vede te, io ti salutare. ... ... Serpente. Vedete, Stella, adesso dobbiamo prendere. Io sono avvoltoio, sono avvoltoio Ah, eccoti qua, io sono la squalo Ma non ti caccerete mai più Ah, scappa Io voglio mangiare, io voglio di cena Aiuto, niente paura, ci salvo io Ciao Grazie il serpente, mi hai graziato, e ora me ne vado, ciao Ciao amico mio Oh oh, si è inciapato, squalo Io volevo di mangiare Oh, oh, ce l'abbiamo fatta, serpente Grazie, mi hai graziato per andare a giocare la tatavuga marina Vi niente, sapete, un bacio Allora, grazie, siamo tutte le, siamo tutte le, tutta la famiglia Grazie che te Ok, andiamo, andiamo, andiamo Ok Grazie a tutti Grazie a tutti